Nel mezzo del bicchier di nostro bere mi trovai nella cieca oscurità d'un triste stato tetro d'ombre nere, nel regno arido della sobrietà. Quando ecco che una voce alquanto ferma mi disse: muoviti, vien via di là. Così mossi i miei passi da quell'erma piaggia e mi volsi verso quelle coste con lena affannata di pachiderma, e vidi due che facevano le poste, e timoroso chiesi i loro nomi. Io son Vincenzo, disse il primo, l'oste col qual non è lecito si questioni, ed Henry è questo alla sinistra parte, il figliol mio che non ha paragoni nel mescer di bacco il nettare, e l'arte sopraffina conosce del cicchetto. Ed io: ditemi, prego, se di parte da questo luogo triste e assai sospetto un rio di vin che possa con certezza seguire per tornare sotto il tetto dove regna con giubilo l'ebbrezza. E il buon Vincenzo a me: devi venire nel posto dove il vino è contentezza, dove si ride e beve a non finire. Devi venire da che vin la nostra vineria, o qui rischierai di morire per questa sobrietà. Ma prima mostra terribile vedrai di chi non beve, perché tu sappia che in orribili giostra è martoriato con gelida neve e altre più dolorose punizioni chi acqua soltanto o simil broda beve, e così saprai che le loro punizioni, che qui li tengono in dannoso scacco, fuggir dovrai come marci bubboni e ogni giorno inneggiare al nostro bacco.